Cade l'amministrazione di Capaccio Pestum retta dal sindaco Franco Palumbo. Questa mattina infatti nove consiglieri comunali hanno firmato le loro dimissioni davanti al notaio Paolino, chiudendo anzitempo l'esperienza amministrativa targata Palumbo. Il documento è stato firmato dai consiglieri Alfonsina Montechiaro, Pasquale Accarino, Francesco Petraglia, Nino Pagano, Fernando Maria Mucciolo, Angelo Merola, Pia Adinolfi e Luca Sabatelli. Grazie a tutti.